mi avvolgo nella tua anima come un croco sono tutta sole vento luce trasparente e chiara di poggi orientati al tuo cielo e di vergini essenze e ti parlo di limpide rive di acque esmeraldine e di fondali che il generoso ciclo non ha respinto e le braccia o le braccia ti corrono incontro si allungano il tuo sorriso come un arcipelago alla terra sono furore mallo memoria di colori ardenti forna della tua stessa vita